musica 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 Oh Luca, questo è come agirei io Questo è come agirei io Se a te non mi fidate che la volta è andata in genere O lei ha messo un'altra cosa Sì, sì E tu fai lo spettatore di questa cosa Cioè vivi sento armato No, devi dire tu Tu fai lo spettatore con me Qui si non c'è parla più Sei in grado di rinunciare la tua regoletta Ma è proprio una richiesta assurda No Com'è il cognome? Qu'è? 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 sempre largo a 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